Il tuo antifurto fa solo l'antifurto? A questa domanda rispondo nel video di oggi. Ciao, sono Davide Marcomini, nella vita faccio l'installatore di sistemi di sicurezza, ma sono anche l'ideatore, fondatore del portale Top Security Advisor e autore della guida antifurbo. Nel canale aiuto l'utilizzatore a districarsi nel mondo dei sistemi di sicurezza. Come dicevo poco fa, nel video di oggi vorrei rispondere a questa domanda, ovvero il tuo antifurto, cioè il tuo impianto di allarme, fa solo l'antifurto, ovvero si occupa solo di rilevare i tentativi di intrusione? Ebbene, devi sapere, se non te lo sei mai chiesto, se non ti sei mai posto il problema o se nessuno te l'ha mai detto, che normalmente gli impianti di allarme, le centrali di allarme, possono occuparsi anche d'altro. Vediamo di che cosa può occuparsi in questo video una centrale di allarme che, oltre a fare l'allarme, a fare l'antifurto, ovvero a occuparsi di rilevare i tentativi di intrusione tramite i classici rilevatori di presenza, i classici contatti magnetici, barriere, può occuparsi anche di altro e può farlo in modo sicuramente ottimale, purché non siano richieste determinate certificazioni, come vedremo andando avanti. Il nostro impianto di allarme infatti può occuparsi di rilevare gli incendi, ovvero il fumo e il calore, purché non siano richieste le certificazioni EN, quindi in tutti quegli ambienti dove è richiesto un impianto di rivelazione fumi certificato dalle norme EN, chiaramente non possiamo installare una centrale di allarme intrusione, ma in tutti quegli altri ambienti, come ad esempio le nostre abitazioni, ovvero la maggior parte degli impianti civili, degli impianti nelle nostre abitazioni, posso far fare la rilevazione fumi alla centrale anti-intrusione. Ed è semplicissimo, perché oramai esistono rilevatori di fumo, rilevatori termovelocimetrici, rilevatori di calore che possono occuparsi di rilevare appunto il fumo, il calore in tutti quegli ambienti nei quali c'è un ragionevole dubbio che possa scatenarsi un incendio, o semplicemente perché abbiamo paura che ciò accada. È possibile infatti installare un rilevatore di fumo, collegarlo alla centrale di allarme intrusione che gestirà quell'allarme a seconda della programmazione, ma qui dipende dalle capacità del tecnico, dell'installatore, gestirà quel segnale in modo completamente diverso rispetto ad un allarme intrusione, ovvero posso gestire un allarme fumo, un allarme incendio senza far suonare la sirena esterna, oppure posso gestirlo facendo suonare una sirena diversa, posso gestirlo facendo partire una telefonata dedicata che non mi dirà allarme intrusione, ma mi dirà allarme fumo, allarme incendio appunto. Ma posso fare anche altro, posso rilevare gli allagamenti, quindi una perdita d'acqua dalla cantina, l'ingresso di acqua, come ahimè purtroppo succede molto spesso negli ultimi tempi, ma banalmente può succedere che si rompe un tubo in cucina e ci troviamo la cucina allagata. Ecco, questo può essere segnalato in modo tempestivo banalmente installando un rilevatore di allagamento collegato alla nostra centrale di allarme, che ci segnalerà tempestivamente quel tipo di allarme, ovvero l'aumento dell'acqua sul nostro pavimento verrà segnalato tempestivamente. E anche in questo caso possiamo avere un segnale diverso, quindi senza
dover far suonare le sirene dell'allarme, ma facendo suonare un cicalino se siamo in casa o facendo partire una telefonata dedicata. Ma posso rilevare anche che cosa? Posso rilevare anche le fughe di gas, ad esempio, anche in questo caso con dei rilevatori appositi collegati alla nostra centrale, e avere quella segnalazione sul telefono, sullo smartphone, tramite un cicalino, una luce, insomma quello che vogliamo assolutamente si può fare, ma non è tutto. Posso anche far compiere un'azione alla mia centrale a fronte di quel determinato allarme. Quindi se si tratta di una fuga di gas, posso farle chiudere la valvola del gas esterna, ad esempio. Se si tratta di un allagamento, posso farle chiudere la valvola dell'acqua esterna, ad esempio. Tutto ciò può servire a far evitare danni ben peggiori, ed è bene queste cose, ed è bene che tu sappia queste cose, perché magari non ti è venuto in mente, perché magari l'installatore non ti ha informato circa queste cose, perché magari davi per scontato che certe cose diverse dall'intrusione non si potessero fare. Ebbene, è buona cosa informarsi sempre in modo corretto circa le potenzialità delle apparecchiature che stiamo per andare ad installare, perché l'antifurto può fare molto di più che il semplice antifurto. Tutto ciò è possibile non solo negli impianti nuovi di nuova installazione, ma anche negli impianti più datati. È possibile infatti andare ad aggiornare, ad ampliare i vecchi impianti, gli impianti più datati, con queste tecnologie che si occupano di fare qualche cosa di diverso rispetto al semplice impianto di allarme intrusione. Ed è tutto anche per il video di oggi. Spero di averti dato uno spunto utile sul quale riflettere. Ringrazio tutti coloro che si sono iscritti al canale. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti, spunta la campanella per non perderti gli aggiornamenti che andrò a pubblicare in futuro. Ti aspetto nei prossimi video. Ciao!